151,3 su 100.000, l'incidenza veneta, cioè regionale, 151,3 casi su 100.000 abitanti, R con T 1,12, medio nei 14 giorni. Si va da un minimo di 0,94 massimo di 1,41. Il tasso di occupazione delle terapie intensive è il 12%, come vi ho detto prima, invece dell'area non critica, mi sono sbagliato, è 14%. Questo è l'aggiornamento dei parametri sull'evoluzione della pandemia in Veneto e che verranno analizzati dall'Istituto Superiore di Sanità e dal Comitato Tecnico Scientifico, chiamato domani a ridisegnare la geografia del contagio in Italia, che da lunedì potrebbe vedere il Veneto passare in zona arancione con una situazione, spiega Zaia, atipica. In area arancione, però con dei tassi di ospedalizzazione ancora affrontabili. I numeri lentamente ma pericolosamente in Veneto stanno aumentando, a dimostrazione di questo l'andamento della curva dell'infezione. Questa parte che noi speravamo andasse giù, adesso si sta rimpennando. Quanto su andrà non ve lo so dire. Altrettanto significativo il grafico riferito ai ricoveri negli ultimi 14 giorni. Si vede un andamento che sta pian piano incrementando i ricoveri. Siamo a 47 persone al giorno quando ne avevamo meno della metà prima. Intanto la Regione ha avviato un'analisi sull'andamento dell'epidemia sui territori per pianificare eventuali interventi mirati ed emergono già alcune criticità. Quando sai che Padova è già a 200 e quindi probabilmente la prossima settimana avrà, se continua così, rischia di andare veramente come prima realtà a splafonare quei 2,50 o arrivarsi da vicino. E a proposito di scuole, significativi i dati che emergono dal monitoraggio da gennaio ad oggi. 1991 gli eventi in cui è emersa almeno una positività, 2.372 gli studenti risultati positivi, 34.152 quelli messi in quarantena, 323 invece i positivi tra docenti o personale scolastico, 2.238 in quarantena. Oggi invece sono 928 gli alunni e 155 i docenti positivi. Attualmente in quarantena ci sono 16.490 ragazzi e 967 insegnanti. Infine si è registrato un incremento di 134 eventi con positività tra la settimana dal 15 al 21 febbraio e quella dal 22 al 28, con un incremento significativo nelle scuole superiori. Ultima considerazione riguarda i vaccini. Domani alle 9:30 i governatori incontreranno il nuovo commissario Figliuolo per fare il punto e sempre domani mattina l'assessore Lanzarin vedrà i medici di base per chiudere la trattativa per il loro coinvolgimento nella campagna vaccinale in attesa arrivino ulteriori dosi. A marzo, questo lo dobbiamo dire perché insomma c'è anche la bottiglia mezza piena, arriveranno in questo paese più vaccini di quelli che abbiamo avuto a gennaio e febbraio assieme. Man mano, se arriva la primavera, ci saranno sempre più vaccini.